50, sinistra 3, per sinistra 5, infinita, 50 destra 3, lunga, sporca, 30, sinistra 3, sporca, per sinistra 4, corta, 50 sinistra 4, più, più, per destra 600, destra 4, sporca, per sinistra 4, in destra 3, corta, sporca in sinistra 3, più, 70 a vista, a vista, al giallo, ritardo a sinistra 3, corta, 30 destra 5, 50, destra 3, per ritardo a sinistra 3, sporca, per destra 6, 70 Shikan, entra da sinistra, destra 6, 50, destra 6, 30, sinistra 5, più, 2, tempi, in destra 4, corta, 100 sinistra 6, 50, ritardo a destra 3, più, 30 sinistra 3, più, gira, 30 destra 6, 2, tempi, 50 sinistra 6, 150, Shikan, entra da sinistra 30 destra 5, per no, sinistra 5, corta, 100 anticipa destra 5, sudosso, 50, salta, occhio, Shikan, entra da destra sporca in uscita destra 2, 50 destra 3, corta, in sinistra 2 in destra 2, gira e al vuoto, 50 ritardo a sinistra 3, meno lunga, 50 destra 3, 30 2, più sinistra 4, più, 20 attenzione in ponte sinistra, 2 50 destra 3, più, 70 destra 2, più, 30 tornante sinistro 30 meno 3 tornante a destra, fuori 30 tornante sinistro, 30 anticipa a destra, 3, più, corta per no, in sinistra 5, 30 e destra 4, in sinistra 2, più in destra 2, più lunga, apre subito 30 ritardo a sinistra, 2, più in tornante a destra per sinistra 4, 30 sinistra 4, più, 50 sinistra 5, in destra 3, più salta 100 a vista a vista la in fondo, tornante sinistro 50 destra 3, 50 destra 5, per sinistra 5 30, tira destra 2, corta 70 a vista a vista destra 2, corta 50 destra 4, 30 sinistra 2, gira chiude poi tutto pieno 100 a vista a vista meno 3 ritardo e stringi destra 4 il vuoto dritto, pieno 100 poi andiamo giù tutto andiamo via destra 5, 2 tempi 100 al vuoto pieno dritto 50 ritardo a sinistra 5 50 e destra 6, 2 tempi 100 tutto pieno fino al bianco sinistra 3, più lunga 150 e al vuoto ancora andiamo pieni via destra 6, 100 sinistra 6, 20 ritardo e stringi destra 3 50 e al vuoto 10 ritardo a sinistra 5 lunga scende 50 e anticipa destra 3, più per sinistra 5 in destra 3, corta 70 a vista a vista lì in fondo sinistra 3, più 70 sinistra 2, gira 30 ritardo a destra 3, corta 50 al vuoto destra 6 diventa 5 50 stacca i bidoni 20 sinistra 2, lunga molto sporca per destra 4 50 destra 4, lunga in sinistra 3, corta per destra 5, lunga per sinistra 5 per destra 6, 50 e destra 3, più corta per sinistra 3 per destra 4, corta 30 tornante sinistro in ritardo destra 2, gira bravo per sinistra 5 per destra 6 diventa 3, corta e poi andiamo sinistra 5, lunga via per destra 4, corta nel vuoto 10 sinistra 4 5, 50 giù andiamo sinistra 6, 50 destra 5, infinita tira fino alla pianta in ritardo a sinistra 4, 50 da che diventa veloce giù andiamo sinistra 6, c'è in 70 e in fondo sinistra 6 in destra 4 in sinistra 3 non esagerare qui però in destra 3, meno lunga che ti spara via questa 4 50 anticipa tornante destro 50 sinistra 2 più più meno 5 100 vista destra 4 più corta 30 un po' di sporca in staccata poi sinistra 2 più tirale un pelo tira, tira 2 più 100 al bidone sinistra 5 100 sinistra 5 30 destra 2 30 sinistra 3 gira e sinistra 3 diventa 2 in destra 1 30 destra 2 30 stringi sinistra 3 in destra 1 in sinistra 1 gira poi andiamo destra 6 50 destra 4 due tempi per sinistra 4 20 ritarda destra 3 e poi andiamo sinistra 5 50 destra 4 corta 70 anticipa sinistra 4 in sinistra 3 corta 70 sinistra 5 per destra 5 30 sinistra 4 diventa 3 là in fondo in destra 3 lunga diventa 2 lunga scusa sassi e poi andiamo destra 5 vi apri tutto 100 al vuoto destra 5 20 destra 4 frena in sinistra 2 gira frena gira 50 sinistra 3 più più lunga per destra 6 30 scicane entra da sinistra per destra 5 100 ritarda destra 5 50 sinistra 6 50 al benga il 3 sinistra 4 lunga chiude 20 al palo ritarda destra 2 50 a vista a vista salta molto destra 4 lunga 30 salta sinistra 4 e poi andiamo destra 6 70 ritarda destra 3 in sinistra 3 meno corta 50 al vuoto dritto 30 sinistra 3 lunga apre poi chiude dai giù e andiamo giù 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 andiamo destra 5 50 destra 4 20 sinistra 2 per destra 4 e destra 2 e sinistra 2 meno 30 destra 3 lunga tieni in sinistra 2 corta in destra 3 più 30 sinistra 4 corta 20 frena sinistra 2 meno 50 destra 1 gira per sinistra 5 30 sinistra 3 in destra 2 30 sinistra 3 in destra 3 diventa 2 in sinistra 1 poi andiamo il vuoto sinistra 6 per destra 5 sinistra 4 in destra 2 dopo 4 2 lunga 30 sinistra 5 e sinistra 5 in destra 1 in sinistra 2 per destra 5 2 tempi e destra 4 corta per sinistra 4 diventa 2 stringi in destra 3 corta 70 salta molto occhio eh destra 6 salta e forse in staccata salta in staccata destra 3 in sinistra 1 tutto il bang 100 via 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 stop ci ho staccato io meno 3 bene aspettate mi è andata una goccia di sudore nell'occhio non riuscivo più a vedere dal destro cazzo ah 4-5 km della fine eh madonna bruciore che può dire apm un . in 安 dell'occhio Hillel che ti Grazie a tutti